MDN Veneto incontra Daniele Zennaro, segretario regionale della UIL Trasporti del Veneto. Benvenuto nella nostra trasmissione. Ringrazio di avermi invitato. Allora, volevamo parlare con te, Daniele, perché insomma ci sono alcuni argomenti che ci interessano in modo particolare. A cominciare dal cambio al vertice della UIL. Questo cambio sarà un cambio di forma o anche di sostanza? Ma secondo me sarà un cambio, almeno da quello, siccome questa cosa non è che nasce oggi, è stata costruita nel tempo, secondo me nasce nel senso della continuità delle cose che starà facendo la UIL, ma probabilmente le linee strategiche tra chi esce e tra chi entra sono delle linee strategiche diverse. E come cambierà questa strategia, quindi, secondo So te? che il patto per il paese è uno degli argomenti su cui la UIL si è impegnata e credo porterà avanti questo patto dopo il problema che abbiamo avuto, insomma, in Italia e nel Veneto del coronavirus. Sì. E invece parliamo di trasporti. Il Veneto adesso, in occasione di di questa pandemia così complicata, secondo te i trasporti in questo momento soffriranno abbastanza? Che cosa secondo te dove bisognerà intervenire per riuscire a Beh, ottenere, guarda, a ottenere cioè, qualcosa? il problema vero è che i trasporti dopo appunto il coronavirus sono in crisi, manca il turismo straniero, mancano le persone negli alberghi, cioè nei trasporti in particolar modo abbiamo due problemi, uno sul trasporto pubblico locale che faceva un fatturato di 100 milioni di euro legati al turismo che quest'anno cioè probabilmente non ci saranno, nel senso che se saremo bravi recupereranno qualcosa, ma quei 100 milioni nel trasporto pubblico locale che arrivavano dal turismo quest'anno probabilmente non ci saranno, quindi avremo problemi con aziende grosse come la CTV, avremo problemi grossi come aziende dell'igiene urbana che anche lì nella riunione dei comuni del territorio tra chiusure di alberghi, plateatici, sembra che manchino 49 milioni di euro, quindi tutte queste aziende andranno in sofferenza, quindi bisognerà lavorare per in qualche modo ossia mantenere l'occupazione dei lavoratori che ci sono perché hanno fatto la storia di queste grandi aziende di trasporti e trovare e far sì che il governo, in qualche modo il governo, la regione mettano a disposizione dei soldi perché queste aziende siano mantenute. Senti, invece concludendo diciamo, questa breve chiacchierata con te, la questione lavoro, diciamo che oltre al vostro cambio al vertice c'è stato un cambio al vertice anche in Confindustria. Secondo te questo nuovo presidente che già ha cominciato insomma, a tirare di sciabola e non di fioretto, quale sarà la condizione per la quale insomma, i lavoratori potranno ritornare a parlare anche di paghe, di tutele, di diritti? Insomma, sembra che la cosa più importante siano solo le imprese, ma dei lavoratori chi parla? No, uno dei problemi che la UIL in qualche modo sta affrontando è la questione dei contratti, delle regole dei contratti e della parte salariale dei contratti, nel senso che ci sono contratti che sono fermi da 6-7 anni e quindi tutta quell'area contrattuale deve essere rimossa, deve essere rinnovata. Noi lavoratori dobbiamo dare, ci esprimeremo e faremo quello che dobbiamo abbiamo portare a fatto casa negli i anni. rinnovi Se farà contrattuali delle che cose che consentono riteniamo siano di a coprire favore dei i lavoratori, costi della saremo vita che ci al sono, tavolo perché della i contratti fermi vuol dire che un lavoratore non ce la fa e quindi i soldi non ne può spendere, non è che non ne vuole spendere, non ne può spendere, che è una cosa diversa, e quindi uno degli argomenti base su cui noi abbiamo aperto la discussione nei trasporti ma nella VIL è il salario, i contratti, il superamento di contratti pirata che ci sono in questo paese
e il lavoro è una delle bandiere del sindacato. Poi se questo si è presentato male, sai, non è il primo di Confindustria che si presenta male, non sarà neanche l'ultimo, avrà modo di rivedersi, almeno noi ci auguriamo, altrimenti ognuno farà il suo mestiere e ne faremo il nostro. Assolutamente sì. D'accordo, grazie Daniele di averci dedicato questi pochi minuti e di aver aperto questa prospettiva sul Veneto, anche se a livello, abbiamo chiacchierato anche del cambio al vertice nazionale, però insomma è stato importante. Siamo contenti che il sindacato sia come sempre attivo e con voi sicuramente i lavoratori sanno di poter avere le spalle coperte dal punto di vista della lotta nei confronti delle tutele dei lavoratori. Grazie Daniele. Grazie a voi, ciao, grazie. Mayday, mayday, up and shoot, mayday.